supplica per ottenere la sapienza dio dei padri signore misericordioso spirito di verità io povera creatura prostrata dinnanzi alla tua divina maestà sono consapevole di trovarmi in estremo bisogno della tua divina sapienza che ho perduto con i miei peccati fiducioso che manterrai fedelmente la promessa di dare la sapienza a quanti te la domanderanno senza esitare te la chiedo oggi con viva insistenza e profonda umiltà manda a noi signore questa sapienza che è sempre presente dinanzi al tuo trono e racchiude tutti i tuoi beni essa sostenga la nostra debolezza illumini le nostre menti infiammi i nostri cuori ci insegni a parlare ed agire a lavorare e soffrire con te diriga i nostri passi e colmi le nostre anime delle virtù di gesù cristo e dei doni dello spirito santo padre misericordioso dio di ogni consolazione per la bontà materna di maria per il sangue prezioso del tuo diletto figlio per il tuo immenso desiderio di comunicare i tuoi beni alle creature ti chiediamo il tesoro infinito della tua sapienza ascolta ed esaudisci questa mia preghiera amen